Musica Bella ragazzi e bentornati in questo nuovissimo video Qui è il Darkone Nazionale che vi parla ragazzi In questo video andremo a fare una challenge divertentissima e soprattutto difficilissima Quindi vi chiedo 100 like per questo video So che ce la possiamo fare Se volete partecipare anche voi ad uno dei miei video Supportate il nuovo creatore nei negozi oggetti Iscrivetevi al canale e attivate la campionina su tutte le tipiche Non perdete nessuna notificata Vi raccomando consigliatemi sotto nei commenti altre challenge da fare Grazie di cuore se lo farete Vi ricordo di andarmi e seguire su Instagram Trovatemi in descrizione E soprattutto ragazzi di supportarmi come creatore nei negozi oggetti Per giocare con me, partecipare ai miei video e soprattutto partecipare ai miei contest Questo è un mio consigliatore, inserito tutti e taggatemi nelle vostre storie Instagram ogni volta che riesco a fare Adesso ci si becca il game per fare questa fantastica challenge Buona visione Squali Mi vede dal favorino Vai delì Vieni qua Poi ci sono sempre Adesso Eccolo, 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 eccolo Brutto schifoso Muori Cioè stanno pure due Vado sulla terraferma io Arrivo Poi Come ti permetti a mangiare Oh, due squalini Belli belli Grazie per l'ascolto Grazie per l'ascolto Grazie per il pensiero Anzi, le mitragliette Anzi, le mitragliette l'ho avuto per Uccidere il squalo Ma perché apri in drop Quando sfari al gioco Si è vero Si è vero Si è scattoluta come se avessi un FPS Ma che bel gioco Dai squalo Ma sono solo R Ma non mi buccia Ma gli faccio costito Ma Muori brutto Brutto schifoso Dai mi hai fregato Pure pesci Tu sei fuori Questa vuoi Ci sono questi Dobbiamo sapere Solo lo scar Che fortuna Io ho scar Io ho scar E caccia Mi piace alla scar Ma sti Sti cildini Da cosa li ho preso Ah Io me li so fregato Non li puoi pigliare Non li puoi pigliare Dobbiamo essere solo Tutti degli squali Eh ho solo l'ultore Ho solo scar E' vero il caccio Ma che c'erano da prima Li ho buttati Ora Perché fin troppo Io non capisco Boh Ok Che porco Che sei Scusami Mi hai staccato Il microfono Per il sbaglio Hai luttato Che porco Scusatemi È scappato Che bella la vita Che bella la vita No dove vai Aspettami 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 Guarda Ti cerca Che squali E' scher Allora Sai cosa ti dico Io se trovo Uno squalo Mi lo addomesto Tu Diventerà Mio Ma dobbiamo uccidere Che fare Amorino Eci fuori Vabbè io vado No questo mi è salito sulla barca Avrò No dai Sono due anche abbastanza forti Io che vado incontro la corrente c'è Check Io che gioco la partita con il loot dei squali Check Come perdere la partita Check Check Vai la vincerò Per la patria Vai Perdi la Perdi la Perdi la Perdi la Mi sono gli stessi che mi hanno ucciso C'è un ucciso E' un ucciso No Edic fail E dietro ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Dal vostro caro Dark è tutto E ci si becca nel prossimo video ragazzi Bella